Non ci sarà, vero? Furukawa! Okazaki, eccoti. Ma sei stupida o cosa? Sta piovendo, saresti dovuta andare a casa! Però noi non ci saremmo mai incontrati se io fossi andata a casa prima del tuo arrivo. Non potevi sapere che sarei venuto! Sì, però alla fine lo hai fatto. Okazaki, sei così gentile con me, mi aiuti sempre. È per questo che volevo giocare a basket insieme a te. Per ricambiare il favore. Ma che hai intenzione di fare con questa pioggia? Dai, fammi vedere un tiro, ti prego. Sai, io non ho mai visto da vicino il tiracanestro di un giocatore esperto. Assumi una posizione simile a questa e poi tiri, giusto? Io invece non ne sono capace. Tiro sempre sotto mano, lo sai? Il braccio destro non si alza più di così. Quando ero in terza media, ho avuto uno scontro con mio padre e mi sono ferito alla spalla destra. Purtroppo il braccio non va più oltre la spalla. È per questo che non posso più giocare a basket. Non posso. Mi dispiace. Io non... Furukawa! Scusami. Ti ho solo dato fastidio. Furukawa! Furukawa! Furukawa!